fra un'ora di qui nel vicolo lindo sull'uomo colerà il vostro grasso floscio ma quanti cofanetti diversi v'ho aperto io scialacquatore d'inestimabili parole eccoti uomo con sui baffi i resti del cavolo di zuppe che non hai finito in qualche posto eccoti donna che col viso imbellettato guardi come un'ostrica dalle valve delle cose voi tutti sulla farfalla del cuore del poeta montate sudici con le calosce o senza la folla s'abbrutirà comincerà a strofinarsi rizzerà le zampette il pidocchio dalle cento teste e se io oggi rozzo unno non ho voglia di mettermi a fingere davanti a voi sghignazzo e con gioia sputo vi sputo in faccia io scialacquatore d'inestimabili parole